Rifiuto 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pane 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 Metà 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 Taglia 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 Cuore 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 Mai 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 Albero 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 Pantaloni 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 Banca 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 Rifiuto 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pane Pante Pane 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 METÀ PANE METÀ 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 T какое MetÀ Mai Albero Pantaloni Banca Banca Villaggio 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 Bottiglia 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 Con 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 Cappello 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 Volere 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 Orso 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 Sopero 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 Molti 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 Villaggio Bottiglia Con Con Cappello Cappello Volere Volere Orso Orso Zio Zio Sciopero Sciopero Turno Turno Molti Molti Contento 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 Piazza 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 Specchio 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 gonna essere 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 benvenuto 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 in profondità in profondità in profondità in profondità ottenere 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 Contento Piazza Piazza Immagine Immagine Specchio Specchio Pezzo Pezzo Gonna Gonna Essere Essere Benvenuto Benvenuto In profondità In profondità Ottenere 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 Visita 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 Questo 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 Lui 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 Pomeriggio Problema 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 Fino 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 Lui. Lui. Pomeriggio. Pomeriggio. Problema. Problema. Fino. Fino. Mano. Mano. A. A. Piatto. Piatto. Incontrare. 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 Pochi. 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 Servizio. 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 Tigre. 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 Spazio. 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 La. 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 Largo. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Sinistra. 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 Dare. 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 Incontrare. Incontrare. Pochi. Pochi. Servizio. Servizio. Tigre. Tigre. Spazio. Spazio. La. La. Largo. Largo. In giro. In giro. In giro. Sinistra. Sinistra. Dare. Dare. Smircare. Ligna. Linna. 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 casa infermiera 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 esempio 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 linea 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 indossare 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 tempio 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 fritta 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 bella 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 re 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 legna legna casa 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 infermiera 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 esempio esempio tempio tempio linea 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 indossare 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 tempio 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 fritta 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 penna male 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 hamburger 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 piano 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 perdere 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 occupato occupato perché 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 sedia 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 stagione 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 fare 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 penna penna male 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 hamburger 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 guido peser ed scherzo per perché perché sedia sedia stagione stagione fare fare di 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 vicino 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 famiglia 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 maise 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 fortunato fortunato spazzola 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 uomo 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 gallina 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 arrendere arrendere ropa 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 lo que manteni calcio panna ropa Stella. Di. Di. Vicino. Vicino. Famiglia. Famiglia. Mese. Mese. Fortunato. Fortunato. Spazzola. Spazzola. Uomo. Uomo. Gallina. Gallina. Arrendere. Arrendere. Stella. Stella. Seguire. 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 Aereo. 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 Scalata. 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 Diventare. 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 Ghiaccio. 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 Esercizio. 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 Ghiaccio. Autunno. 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 Chiuso. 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 Guerra. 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 Noi. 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 Seguire. Seguire. Aereo. Aereo. Scalata. Scalata. Diventare. Diventare. Ghiaccio. Ghiaccio. Esercizio. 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 Autunno. Autunno. Chiuso. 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 Aereo. Guerra. Guerra. Noi. Noi. Quello. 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 Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Al di sopra di. Tu. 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 Gratuito. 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 Passo. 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 Attraversare. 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 Bicicletta. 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 Giocare. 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 in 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 bandiera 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 quello quello al di sopra di al di sopra di tu tu gratuito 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 passo passo attraversare attraversare bicicletta bicicletta giocare giocare in in bandiera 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 maniglia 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 la neve la neve la neve la neve la neve la neve ora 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 insalata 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 gusto cestino gatto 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 inverno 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 che cosa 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 magro maniglia maniglia la neve la neve ora ora insalata insalata gusto gusto cestino cestino gatto gatto inverno inverno che cosa che cosa magro magro vendere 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 pioggia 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 sale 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 mercato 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 classe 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 giallo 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 lettera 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 povero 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 Regina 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 Cittadina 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 Vendere Vendere Pioggia Pioggia Sale Sale Mercato Mercato Classe Classe Giallo Giallo Lettera Lettera Povero Povero Regina Regina Cittadina Cittadina Vapore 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 Cura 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 Partire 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 Nero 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 Guidare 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 Spesso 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 Musica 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 Lubare Probare mettare Va Tess Z Frutta, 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 studia, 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 studia. Vapore Vapore Cura Cura Partire Partire Nero Nero Guidare Guidare Spesso Spesso Musica Musica Provare Provare Frutta Frutta Studia Studia Telefono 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 Tamburo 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 Posto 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 Melone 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 Stanco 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 Soffio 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 Cugino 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 Per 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 chiave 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 bastone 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 telefono telefono tamburo tamburo posto posto melone melone stanco stanco soffio soffio cugino cugino per per chiave chiave bastone bastone sud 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 assetato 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 Amico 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 Strada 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 Orecchio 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 Collina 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 Madre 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 Chitarra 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 Piacere Giardino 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 Sud Sud Assetato Assetato Amico Amico Strada Strada Orecchio Collina Collina Madre Madre Chitarra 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 Piacere Piacere Giardino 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 Battere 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 Prendere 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 Indietro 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 appena meravigliarsi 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 cibo lontano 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 scarba scarpa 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 tempesta tempesta battere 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 prendere prendere sentire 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 indietro indietro appena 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 meravigliarsi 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 lontano lontano scarpa scarpa buco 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 cane cane importa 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 capsa correde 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 aria pieno divertimento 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 Pronto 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 Ma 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 Luminosa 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 Buco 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 Cane Cane Importa Importa Correre Correre Aria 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 Pieno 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 Divertimento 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 Pronto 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 Dormire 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 dimenticare mattina morire menzogna menzogna barca barca pomodoro pomodoro cena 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 nave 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 dormire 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 cavallo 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 dimenticare dimenticare mattina mattina morire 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 menzogna menzogna fune barca avri você c 배 bridge tomo esmerge encore esmerge cena nave nave astuccio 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 film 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 ponte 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 nazione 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 Noda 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 Stufa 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 Fratello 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 Il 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 Donna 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 Notizia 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 Astuccio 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 Film Film Ponte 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 Nazione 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 Nota Nota Bet Ponte Stufa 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 Fratello Fratello Il Il Donna Donna Notizia Notizia Carta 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 Crescere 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 Piace Piasse Piace Piace, perdono, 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 opportunità, opportunità. Opportunità, opportunità, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere. Genitore, genitore, genitore. Genitore, corso, corso, corso. Tutti, tutti, tutti. Ranzo, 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 ranzo. Carta, carta, crescere, crescere. Piace, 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 perdono, perdono. Opportunità, opportunità, sorriso, sorridere, sorriso, sorridere. Genitore, genitore. Corso, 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 tutti. Tutti, tutti. Razzo, razzo. Ritorno. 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 Piccolo. Hanedra. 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 Piccolo. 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 piccolo risposta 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 hanno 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 arcobaleno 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 supermercato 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 terra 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 umela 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 ritorno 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 hanedra hanedra piccolo piccolo risposta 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 hanno hanno ritorno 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 pari a ritorno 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 Terra Mela Mela Silenzioso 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 Grigio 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 Tulipano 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 Ricorda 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 Tavolo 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 Scorso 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 Sposare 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 danza arrabbiato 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 pecora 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 silenzioso silenzioso grigio tulipano tulipano ricorda ricorda tavolo scorso sposare sposare danza danza arrabbiato arrabbiato pecora pecora compleanno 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 domanda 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 pensare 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 raccogliere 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 Fra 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 Vecchio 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 lei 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 fumo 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 grasso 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 compleanno compleanno domanda domanda pensare pensare raccogliere raccogliere fra fra vecchio vecchio estate estate lei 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 fumo fumo grasso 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 carne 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 elenco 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 righello righello giorno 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 a partire a partire dal a partire dal a partire dal notte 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 Qualunque Cassetta Arrivo Squadra Carne Carne Elenco Righello Righello Giorno A partire dal A partire dal Notte Notte Qualunque Qualunque Cassetta Cassetta Arrivo Arrivo Bruciare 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 Tempo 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 Centinaio Luna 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 Cartello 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 Tiro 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 Nord U U U U Sfinire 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 Pollo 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 Bruciare Bruciare Tempo Tempo Centinaio Centinaio Luna Luna Cartello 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 Tiro Tiro Nord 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 U U U Finire Finire Pollo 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 Età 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 Pollo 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 Lotto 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 Calzino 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 Grido Candela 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 Abiti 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 Lieto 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 Fragola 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 Disegnare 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 età età paio paio lotto lotto calzino calzino grido grido candela candela abiti abiti lieto lieto fragola fragola disegnare disegnare imparare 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 godere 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 collo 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 modo letto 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 pavimento pavimento trasportare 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 pazzo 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 dente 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 ancora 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 qualun percentuali realmente imparare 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 Modo Letto Letto Povimento Povimento Trasportare Trasportare Pazzo Pazzo Dente Dente Ancora Ancora Caffè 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Tu Luce Sapone. Olio. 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 Gruppo. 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 Ovest. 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 Destra. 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 Amore. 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 Blu. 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 Caffè. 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 Le scale. Luce. Luce Sapone Sapone Olio Olio Gruppo Gruppo Ovest Ovest Destra Destra Amore Amore Blu Blu Raccontare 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 Poco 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 Piangere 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 panchina sera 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 pranzo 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 camminare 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 raccontare raccontare pera pera poco poco domani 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 piangere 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 pace pace panchina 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 camminare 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 costruire costruire freddo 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 fine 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 tra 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 difficile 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 se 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 restare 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 Primavera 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 Vivere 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 Volontà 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 Costruire Costruire Freddo Freddo Fine Fine Tra Tra Difficile Difficile Se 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 Restare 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 Primavera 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 vivere Vivere Volontà Volontà Tavola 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 Milione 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 Rosso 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 Spalla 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 Città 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 Pesante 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 Perdere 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 Speranza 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 Tavola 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 Milione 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 Rosso Rosso Spalla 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 Città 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 Pesante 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 Converser Conservare Conservare perdere perdere vento vento speranza speranza argento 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 pazzinare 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 chi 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 lezione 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 formaggio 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 taglio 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 molto molto trascorrere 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 davanti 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 come adove poter che acost vedo vero vero Chi? Chi? Lezione Lezione Formaggio Formaggio Taglio Taglio Molto Molto Trascorrere Trascorrere Davanti Davanti Vero? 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 Uovo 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 Sognare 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 Stupido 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 Chiesa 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 Superiore Superiore Così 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 Oh Oh Cale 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 piede verdura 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 famoso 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 uovo uovo sognare sognare stupido stupido chiesa chiesa superiore superiore così così ala ala piede piede verdura verdura famoso famoso inchiostro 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 medico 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 Isola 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 Settimana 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 Riposo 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 Ospedale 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 Debole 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 Si Si Vedere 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 Bellissimo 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 Inchiostro Inchiostro Medico Medico Isola Isola Settimana Settimana Riposo Riposo Ospedale Ospedale Debole Debole Sì Sì Vedere Vedere Bellissimo Bellissimo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Capire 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 Sedersi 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 modificare io vacanza veloce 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 una volta una volta una volta una volta strano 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 cucinare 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 in ritardo in ritardo capire capire sedersi sedersi modificare modificare io io vacanza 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 veloce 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 una volta veloce una volta una volta strano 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 fiore stretto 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 lento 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 ridere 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 scatola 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 bagnato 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 sporco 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 campo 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 Verde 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 Fiore Fiore Stretto Matita Lento Ridere Ridere Scatola Scatola Bagnato Bagnato Sporco Sporco Campo Campo Verde Verde Punto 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 Ciao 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 Presto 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 ginocchio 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 solo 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 grazie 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo nonna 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 e storia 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 punto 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 ciao ciao presto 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 ginocchio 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 solo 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 le classza lui e il prossimo nonna e e storia storia all'uno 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 sotto sotto aspettare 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 modello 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 spiacente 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 finestra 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 stazione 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 chiamata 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 delfino delfino parlare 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 sotto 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 aspettare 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 modello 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 spiacente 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 tipenHAHA pi Kh mandiyu chiamata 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 parola parola uccello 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 attraverso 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 spingere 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 bacchette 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 eccitare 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 basso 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 sia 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 Ricco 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 Arancia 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 Parola Parola Uccello Uccello Attraverso Attraverso Spingere Spingere Bacchette Bacchette Eccitare Eccitare Basso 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 Sia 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 Ricco Ricco Arancia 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 Presente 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 Camion Mangiare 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 Velocità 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 Palla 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 Latte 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Trova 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 Moneta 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 Impourito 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 Presente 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 Camion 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 Mangiare Mangiare Modena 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 Simba Imporito Amore Capito Maleta Latte Dietro a Trova Moneta Impourito Pasto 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 Calcio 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 Ciotola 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 Angolo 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 Dopo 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 Mucca Asciutto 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 Biglietto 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 So So Aperto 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 Calcio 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 Ciotola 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 Angolo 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 Dopo Angolo Angolo Dopo Mucca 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 Asciutto Asciutto Biglietto Biglietto So So Aperto Aperto Fiume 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 Borsa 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 Altro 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 Morbido Morbido Gomma Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per cancellare Televisione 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 O rompere O rompere O rompere Dire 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 Tazza Violino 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 Fiume Fiume Borsa Borsa Altro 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 Morbido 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Televisione Televisione Limita Tame A Insub sappia Tor sculptures Sello Precio Sonia Tazza Storia Violino Forte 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 Lavaggio Lavaggio Cucchiaio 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 Est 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 Mare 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 Scrivi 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 Vestito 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 Passaggio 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 Prima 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 Gio Gio Nel Mare Mare cucchiaio est mare mare scrivi scrivi vestito vestito passaggio prima prima giovane giovane solito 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 cielo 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 treno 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 ragazzo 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 aeroporto aeroporto inizio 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 signora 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 Succo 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 Ogni Oggi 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 Solito Solito Cielo Cielo Treno Treno Ragazzo Ragazzo Aeroporto Aeroporto Inizio Inizio Signora Signora Succo Succo Ogni Ogni Oggi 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 Banana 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 Fat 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 Catturare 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 Cerchio Cerchio Pietra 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 Condurre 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 nascondere guanto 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 sicuro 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 affamato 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 banana banana fatto fatto catturare catturare cerchio cerchio pietra pietra condurre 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 nascondere nascondere guanto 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 sicuro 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 affamato affamato sole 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 catturare giù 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 lampada lampada buio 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 parco su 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 leone hotel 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 dio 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 sole sole giù giù lampada lampada buio buio parco su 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 morto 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 leone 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 di dio data data nome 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 sorpresa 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi conoscere bagno bagno lagro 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 dipingere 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 combattimento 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 forma forma data data nome nome sorpresa sorpresa i soldi i soldi conoscere conoscere bagno bagno Lago Lago Dipingere Dipingere Combattimento Combattimento Pesce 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 Negozio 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 Sì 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 Signore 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 Numero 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 Festa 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 Patata Non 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 Pino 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 Centro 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 Pesce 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 Sì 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 Patata. Patata. Non. Non. Pino. Pino. Centro. Centro. Foglia. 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 Rumore. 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 Riempire. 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 Impostato. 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 Fresco. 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 Occhio. Occhio Calendario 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 Parete Il giro Il giro Il giro Pratica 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 Foglia Foglia Rumore Rumore Riempire Riempire Impostato Impostato Fresco Fresco Occhio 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 Calendario Calendario Parete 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 Il giro Il giro Pratica Pratica Tempo meteorologico Appiat engineering Tempometeorologico Rotolo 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 Giusto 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 nel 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 tetto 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile marrone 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 Mokka Stasera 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 Come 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Rotolo Rotolo Giusto Giusto Nel Nel Tetto Tetto Tubo flessibile Tubo flessibile Marrone Marrone Bocca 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 Stasera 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 Come Come Lavoro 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 Caldo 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 Scimmia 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 corpo mettere rosa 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 cosa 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 toccare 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 due volte due volte due volte lavoro lavoro caldo scimmia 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 corpo corpo mettere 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 rosa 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 cosa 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 toccare la minestra la minestra due volte due volte tirare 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 capo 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 uva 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 odiare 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 sorella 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 fa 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 uva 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 accanto dito dito uso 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 明ostio tirato direbthird tirare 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 ODIARE Sorella Sorella FA FA QUANDO QUANDO ACCANTO ACCANTO DITO DITO USO USO BISOGNO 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 FIGLIA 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 ALCUNI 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 GIOCO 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 FIGLIA FUNI FIGLIA FIGLIA INDIRIZO Indirizzo Prima colazione alto come Ascolta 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 Bisogno Figlie Figlie Alcuni Gioco Gioco Prima colazione Prima colazione alto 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 come come ascolta Ascolta cappotto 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 gamba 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 nuovo nuovo sabbia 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 sbagliato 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 braccio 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 Bianca Contare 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 Padre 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 Animale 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 Cappotto Cappotto Gamba Gamba Nuovo Nuovo Sabbia Sabbia Sbagliato Braccio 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 Bianca Bianca Contare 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 Padre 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 Animale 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 Portare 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 ragazza cancello porta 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 dovere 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 avere avere vuoto vuoto scusa scusa naso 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 portare portare ragazza ragazza cancello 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 porta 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 dovere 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 piscina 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 avere avere dovere dovere vuoto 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 gettare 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 oro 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 chiedere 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 mezzo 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 quale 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 accadere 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 addio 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 coltello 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 deve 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 gettare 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 scemo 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 oro oro chiedere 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 mezzo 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 quale quale a e ad ciò coltello deve mondo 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 capelli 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 tanto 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 come leggere leggere poi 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 marzo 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 pilota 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 mondo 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 marzo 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 bicchiere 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 notare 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 fuoco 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 persone sempre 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 maiale maiale azienda agricola azienda agricola uccidere uccidere eccellente eccellente bicchiere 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 viso viso notare notare fuoco fuoco persone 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 sempre sempre spiagge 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 ufficio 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 adesso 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 nube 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 tenda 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 nube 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 Crema Biblioteca Biblioteca Sopra Sopra Acqua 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 Tasca Tasca Potrebbe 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 Grande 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 Pure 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 Erba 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 Svegliare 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 Libro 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 Roaccia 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 Insegnare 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 acqua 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 Grande. Pure. Pure. Erba. Erba. Svegliare. Svegliare. Libro. Libro. Roccia. Roccia. Insegnare. Insegnare. Scuola. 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 Viaggio. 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 Fermare. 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 nastro labbro labbro sala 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 bene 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 stesso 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 bere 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 orologio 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 Scuola Viaggio Fermare Nastro Nastro Labbro Labbro Sala Sala Bene Bene Stesso Stesso Bere Bere Orologio Orologio Mille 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 Burro Simpatico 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 Camera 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 Qui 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 Diario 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 Abbastanza Abbastanza Montagna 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 Cervo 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 Permettere Mille Burro Simpatico Camera Qui Qui Diario Abbastanza Montagna Montagna Cervo Cervo Permettere Permettere Dispessore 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 Cucina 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 Ristorante Ristorante Dollaro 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 Comporre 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 Insieme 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 Lungo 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 Dispessore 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 Giungla Gruppo musicale Gruppo musicale Ristorante Ristorante Dola Dollaro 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 Comporre Dispessore Dispessore Insieme Insieme Lungo Lungo Suono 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 Forchetta Corto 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 Aiuto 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 Lato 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 Pagare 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 Atto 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 Pericoloso Zucchero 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 Odore Odore Suono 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 Forchetta Forchetta Pagare Corto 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 Pagare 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 Atto Atto Pericoloso Zucchero Odore Genere Genere Mostrare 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 Sillabare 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 Cravatta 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 Copia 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 dritto squillare squillare venire venire polizia polizia genere genere mostrare sillabare sillabare cravatta copia copia guarda dritto dritto squillare squillare venire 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 polizia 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 venire volo por cuadra pad